Ehi, nothing you can say, nothing's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine Non potete andare di 3, 4 dps, porca puttana Sì, grazie Non posso correre solo te, porca troia Quel mecri è fermo, quel mecri è fermo Ma lo smetti di andarti a suicidare, pazza di merda, cambiati Grazie Reinhard, è stato molto utile Perca puttana Non vorresti tornare indietro al posto di chiederselo cura Se magari tieni sullo scudo Alla prossima Mazzà, stai colpendo bene, eh, McCree? Eh, ho capito. Doveva morirmi, doveva morirmi. Sì, ma non ti puoi continuare. Affermativo, porca troia, ti sto curando più di così. Sì, ma non ti puoi continuare. Tu la smetti di andare a morire, a cazzo de cane? Porca puttana questo, quanto te sto curando. No, ma non ti puoi continuare. No, ma non ti puoi continuare. Ma dove siete scappati tutti all'indietro? No. E poi si va brutta come un pazzo. Mi sono addosso. E che cazzo? Oh, un passo evitare due flank e poi un ghiacciolo di merda di Mei mi ammazza. mi stanno attaccando. Sì, grazie, Mei, sei potentissima. Porca puttana. Dove siete tutti? Dove siete tutti? Dove cazzo siete tutti? Quella fa un ulti a cazzo. Guarda quel Reinhardt. Perché dovresti andare da solo? Perché dovresti andare da solo, cazzo? Oh, mi sta pushando e non c'è mai nessuno. Cosa faccio? Oh. Di cazzo, vai, me lo spieghi? Sì, vabbè, ciao. Perchè devi andare a morire? Perchè devi andare a morire? Perchè devi andare a morire? Parà, stai dietro, ti prego, non andare da sola! E va da sola. Guarda come ci muore, guarda come ci muore. Il fight ha perso. Non puoi andare da sola, va bene? Ce la fai a colpire qualcuno, porca di quella troia? Scusa, c'è un'ana dietro? Perché faravini qui, porca di quella puttana? Complimenti. Non puoi andare da sola, non puoi andare da sola. Non puoi andare da sola, non puoi andare da sola. Mi stanno attacchiando! Sto prendendo un metodo di me. Ragionati! Ci penso io. Sei pronta a seminare ma... Dove? Perché devi flancare? Perché devi flancare e non star nel tuo cazzo del posto? Non puoi andare da sola. Mi spaventare. Non puoi andare da sola. Non puoi andare da sola. Grazie per esser venuto qua dentro. Sì, raga, davvero, ma non cali il martello Vabbè, abbiamo vinto Mamma mia, però giocare in solo commersi, mamma mia Mamma mia, che difficoltà con gente del genere, che difficoltà Preferivo Tresa Posso dire che preferivo Tresa Vabbè Eh, dovremmo andare di bastio Sì Wow Ti avevo già visto, bello Ah, Widow, ero tu, cazzo Non ti puoi congelare davanti a me Chi cazzo mi protegge poi, Mei? Chi cazzo mi protegge? Non ti lascio morire, però tu vai avanti Ce la fai Dai, non usare il cazzo di Widowmaker, perché loro sono insieme Cinque Oh, basti, mamma, fatti Mamma mia, fatti le idee Quando le persone sono deficienti Ti vuoi mettere qualcuno di decente? Ti vuoi mettere qualcuno di decente? Beh, cazzo dai Ma porca di quella Ah, guarda come si fanno vedere bene, no? Tutti nascosti, ognuno per cazzo i suoi Non è andato il bastio Ma la smetti di stare in high ground Porca di quella puttana Stare sul carico, così semplicemente Va bene Un'altra volta Ma perché siamo tutti separati? Ancora una volta Tutti separati Loro sono tutti insieme Ma voi siete dovunque Tranne che nel punto giusto Che cazzo stai a fare? Davvero, ma vecchi Ma che cazzo te ne frega Di un lusso dietro Guarda che ti fai grabà Sta mai Continua a trollare Cosa? Com'è che mi ha congelato anche a me qua sopra? Grazie Grazie, grazie Bastian Continua a scappare Continua a scappare Mentre io ti curo Intanto mi focussano a me Che cazzo te ne frega te? Continua a scappare Ma porca troia ma ne siete scappati ancora tutti Ma che vi faccio un alvalalla e voi mi scappate tutti di nuovo Poi per quale cazzo di motivo Hoi Ma che cazzo è appena successo Oh, alleluia Ce l'abbiamo fatta Che fatica però Che fatica C'è una domanda che mi faccio Chi è che lo abbatte? Ma smettete di fare i deficienti? Meia, tenta almeno lì di sparargli, no? Tu tieni su quello cazzo di scuso Mi ha cecchinato Oh, hanno una comp di merda Vi mettete un soldato Mi sembrava normale Solo io ho pensato Di scappare Bupi! A me! Quella guido ha rotto il cazzo Porca puttana Oh, Bastion Te lo vuoi cambiare? Intelligenza pura Inizia a picchiare Che c'è la trascendenza Che cazzo tieni? Su uno scudo? Valla a picchiare Quella troia Valla a picchiare E che cazzo E quella si trasforma in ghiacciolo Cazzo L'hai visto, vero? L'uroda anche dietro hì Eh? Sì Oh, che c'ì Sì e che si deve trasformare grazie amici si ma vi rendete conto che sono l'unico healer di nuovo porca troia guarda che cazzo sta qua il bastio ehi quel bastio ehi quel bastio rinard mi tieni sopra lo scudo grazie mi stanno cecchinando e sono l'unico cazzo di healer non è che ci vuole una tattica da madonna per capire cosa devi fare tanto c'è un rodoppi dietro dove stai? la smetti? aiaiai aiaiai chissà perché dicono che merci è da fare solo in squadra chissà perché aiaiaiai che dolore che dolore grazie aiaiai Grazie per aver seguito il video, se vi è piaciuto vi ricordo di lasciare un mi piace e di condividere, inoltre se non siete ancora iscritti vi ricordo di iscrivervi qui sotto e noi ci vediamo alla prossima, ciao!